Da quest'anno penso che sia il peggiore mai visto. Abbiamo parlato anche con i direttori del Consorzio di Bonifica che sono andati in pensione e non si ricordano di aver mai visto una situazione del genere. Questo è quello che rimane del Brenta, una distesa di sassi, vegetazione e sabbia, un'istantanea di una profonda sofferenza dell'ambiente, ma soprattutto una situazione che non può essere più chiamata emergenza. È una costante questa e i più non si rendono conto che quando parliamo di gravità, di crisi idrica, ci sono queste situazioni. Ci aspettiamo negli anni a venire sempre delle situazioni molto pesanti come questa. E soprattutto è grave perché le risorgive sono calate e cala anche la falda dei pozzi. Dopo la spaventosa secca del 2003, la natura aveva messo in chiaro la fragilità dell'equilibrio idrico della zona ed eccoci qui di nuovo in una complessa situazione dove i margini di manovra sono sempre più delicati. Ci sono 3 cose da fare, ma non adesso, bisognava averle fatte prima forse. Uno è il passaggio dall'irrigazione a scorrimento agli impianti pluvioirrigui che consumano meno acqua. La seconda cosa è la ricarica della falda per avere le portate delle risorgive e anche per avere un bacino d'acqua importante nel sottosuolo. E la cosa più importante è la diga del Vanoi che è da decenni che la chiediamo come consorzio e che non è mai stata presa in considerazione dal mondo politico fino adesso. E qui siamo in un posto dove passa normalmente l'acqua, di solito mezzo metro, e come potete vedere non c'è un filo d'acqua. Quelle sono le piante trasportate dall'acqua e si sono fermate, ma come vedete anche se c'è un buco non c'è un filo d'acqua nemmeno sotto là. E la drammaticità della situazione la vediamo anche dalle immagini scattate da un nostro telespettatore, Stefano Maruzzo.